Facciamo a fare una nuova serie che noi ci troviamo. La serie si terrà, diciamo, su un'isola in cui è piccolina, proprio piccola. Ci ho messo mezz'ora per trovarla, però sono riuscito. Ho già costruito una piccola base. Sto andando a prendere altro legno. Ma ci serve un sacco di legno, un sacco, raga. A noi serve e non ci serve niente, però noi dobbiamo fare rinascere gli alberi, perché poi per fare lo stick di diamante, per fare la spada di diamanti comunque sempre ci vuole un sacco di roba. Vediamo, prendiamo dai 16 blocchi, forse ci riusciamo a fare qualcosa. Non lo so. Ci sono pochi animali, non so neanche se mi posso sfamare, vi giuro. Talmente che ci troviamo su un'isola abbandonata. Talmente che ci troviamo su un'isola abbandonata. Non so proprio che fare. Prendiamo questo blocco e ragazzi, è affrito, sbaglia tutto. Ma ha detto eppure sott'acqua ci sono mappe segrete, quindi le andremo a vedere, che ci portano a proprio ricchezze bellissime. Qua non ci, con l'ultimo ci manca un blocco. Io ho un pochino di foglio qua. L'ultimo albero, raga, un albero, l'ultimo albero soltanto per costruirci una base proprio minion. L'ultimo albero. Proprio difficile, una sorrisa proprio difficile. Con quella vi giuro, con quella barca ho fatto 2 ore, ho fatto tipo 20 notti sopra una barca per trovare quest'isola, quindi 20 un sacco di ore. Talmente ci ho messo un sacco, ora sto registrando di notte. Sono andato con una barca proprio mini. Facciamoci sta crafting table, cominciamo a fare i primi arredi, diciamo un pochino esagerato arredi. Sbaglio a mettere il blocco. Il letto non lo possiamo fare perché c'è soltanto una pecora inutile di capra e quando la smetterò di mettere blocchi a caso forse ci riusciremo a mettere la crafting table. Crafting table fatta. Cominciamo a crearci già una cesta, ci vuole un sacco. Questa qua mi è pagata un sacco. Una spada, di me posso fare pure un piccone. Forse se faccio altri 2 stick posso fare un piccone. E ho finito. Posto pure la cesta qua. Mettiamo sti alberi, stick. Andiamoci a prendere le prime fonti di pietra perché sapete secondo me iniziamo la serie già troviamo ferro. Me lo vorrei augurare di trovare ferro. C'è un piccone proprio di pietra, proprio uno di quei banali proprio. Così prendiamo qua, ce la conserviamo sta pietra. Ora possiamo risalire, andiamo a fare la spada, se ci riusciamo il piccone, anche se la spada non lo sa proprio, non giuro. Allora posso fare neanche una porta in pietra. Ora facciamo sto piccone, una spada, allora, posiamo la cesta, già siamo
già siamo saliti di evoluzione, già a piccone, guardate, così, siamo un pochino di sti blocchi, pure un pochino di granito, ci teniamo soltanto questo. Andiamo qua, perché sono shiftato, quei cavalli non ci danno niente, neanche un pochino di erba. Qua ci sta il nostro cone, diciamo. Cominciamo a accedere a sta porcorella, poi ce la facciamo spamare. Diciamo. Ora tutti nei commenti, perché uccidi le pecorelle, sono fonte di vita. Raga, ci dobbiamo fare un letto. Vedo che i miei video purtroppo stanno avendo meno visualizzazioni, perché altre serie seguite, altre no. Raga, vi voglio dire un'altra cosa. Ho ritrovato il mondo dove eravamo, quella casa enorme, vi ricordate? L'ho ritrovata, non so come. Ho ritrovato tipo scrivendo, per fortuna mi ricordavo il nome della mappa. Per fortuna che mi ricordavo il nome, altrimenti eravamo spacciati. L'ho ritrovato. Mi sono scordato di dirlo nei scorsi video, però l'avevo ritrovato tipo 2 giorni fa, una sera, quindi ho detto fammi dire questo qua che l'ho ritrovato. Allora, se ci riesco vi faccio una zappa, cominciamo a piantare gli alberi, perché se ci riusciamo, niente, prendiamo un pochino di vetro. Dai, ci serve. Cosa pure qua dentro, 3 alberelli. Vediamo se ci riusciamo. No, se possiamo. La zappa di pietra come si fa? Mi serve un altro stick. Per fortuna che c'era quest'albero conservato, altrimenti era morto per me. Devo aspettare. Non potevo neanche più piantare alberi. Tra le foglie si dovrebbe trovare stick, altrimenti vediamo sto albero. Io me lo vorrei conservare sto albero. Ci abbiamo soltanto uno stick. Un altro albero. Voi dite, ma perché raccogli alberelli? Perché ci servono. Ecco, stick trovato. Vuol dire, ci servono per fare altri alberi, perché non so se non possono crescere da soli, ovviamente. Alberi. Allora, andiamo a fare un pochino zappa. Le voglio coltivare ovviamente lontano da casa, tipo qua, vicino all'acqua. Vedete che crescono pure bene. E devo spostare qua tutta la terra, quindi qua sarà tutta terra. I primi lavori agricoli. Allora leviamo la sabbia e prendiamo la cacca, prendiamo la cacca della terra, della cacca. Vedete che la terra serve a far crescere gli alberi, altrimenti se tu dove piantavi il tuo cibo, per esempio, se tu vuoi piantare dei semini, mica lo puoi piantare sulla sabbia, no! Quindi c'è bisogno della terra, è l'unico compito che riesce a fare la terra. Allora, dobbiamo fare così. Mi sto incazzando. La sabbia ce la teniamo perché possiamo fare la TNT. Cominciamo a fare così, dai. Poi espanderò qua. Facciamo un pochino a fare terra zappata.
tac, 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 e manco un albero. Vado a prenderli a casa e poi mi serve altro legno per fare una porta almeno quello. Forse mi faccio pure una fornace. La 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 la. Perché sto controllando nella crafting table. A me mi servono gli alberelli. Parapapapapam, parapapapapam. Lascia stare, lascia stare. Ti fa male, ti fa male. Aspetta, vedo degli stick in lontananza. Stick non un cavallo. Cavalli inutili. Che cosa servite? Ditemi. Se no, li pianto così. Se mi fa ripiantare lì, ci voglio. Posso ripiantare pure senza acqua. Allora, ora scendiamo un pochino in miniere. Ovviamente. Scendiamo un pochino in profondità. Carbone, utile, dai. Stiamo iniziando un pochino nel piede giusto, dai. Prendiamo questo carbone, utilizzo. E mentre prendo questo bellissimo carbone vi dico che il video può finire qui. Spero che vi piaccia questa nuova serie. Mi piace tantissimo che mi siete iscrivendolo tutti nella miniera. Forse se arriviamo a un mese arriviamo a 100 iscritti. E così. E ciao a tutti.